Siamo pronti? Siamo pronti? La famiglia è distrutta, sali, sali! Tutti sono proprio distrutti! I soldi non si vedono in via terra, non si vedono in via mare! Siamo pronti? Non si vede a fare un'altra guerra! A me, a me! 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 grazie Adesso, chi sta rimanendo, ora mi ripetono ancora con mezz'anno qua, guardate lì Ancora con mezz'anno, la famiglia è distrutta E' un russetto, che ci vuole, sai che? Ma, ora... Uttodo Uttodo, che è il momento? Che ne pensi lui? Bagni viglio da Milano Ma, come vai dirlo? Marco, non è pesante, attricendo a lui Attricendo a lui Ma si mangiano lui Bagni, mangi lo sanno, ci fai mangiare Ma dalle cose E' distrutta, che stai Non lo pianto, non lo pianto Non lo pianto, non lo pianto Non lo pianto Oh! Ah, ricotta Si conviene di pagare il dogra Molto Ma